Questa piccola testa di Giove l'ho inventata e non copiata in questo caso, è un grande gesto anche quello di copiare perché sempre bisogna capire anche per copiare, questa però l'ho inventata riassumendo un po' tutta la mitologia classica degli volti di Giove con qualcosa di Ercoli con qualcosa di Nettuno ma comunque rimane Giove, è una miniatura dunque di una divinità mitologica.